5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, sinistra, 3 più, lascia, 40, sfiora a sinistra, 5, 150 vista, al palo, destra 4 più, no taglia, 4 più, no taglia, 100, stai a destra, molta attenzione, sinistra 5 meno, inganna su, dosso, inganna è questa, 50 vista, all'albero ritarda poco, destra 3 più, tieni, 3 più qua, 30, sinistra 4 tieni, per destra 4 meno, lascia, 4 meno, lascia, 100, Molta attenzione ai cartelli, chicane, entra a sinistra, chicane, entra a sinistra, stacca bene, per destra 6, lascia, 30, destra 4 più, lascia, 10, dosso a sinistra, in destra 4 più, per dosso sacrifica, 10, 6 a destra, sinistra 3 più, lascia, 3 più, lascia, qua E già la seconda volta, eh, in destra 4, 50, vai a destra al cartello, sinistra 4, lascia, 4, lascia, 20, sinistra 4, pizzica, per destra 5, tieni al muretto, e sfiora a sinistra 5, 100, stai a destra, entra a sinistra 4 meno, su, dosso, butta fuori, occhio qua, eh, butta fuori, 150, 150 vista, fine a rete, sinistra 4, stringe, 4 stringe, 70, sinistra 4 meno, 4 meno, 30, vai a sinistra, molta attenzione al cimitero, chicane, entra a destra, occhio alle marce, chicane, entra a destra, abbiamo abbassata di 3, 40, destra 4, lascia, 30, 30, dosso dritto, 30, spostati a sinistra, al palo, sinistra 4, lascia, 4, lascia, 10, dosso a destra, dosso a destra, per sinistra 5, lascia, e molta attenzione, chicane, entra a sinistra Per dosso scende, occhio giù di qua, eh, e per sinistra 3 più, lascia occhio, chiude 3 meno meno, tieni umida, chiude 3 meno meno, tieni umida, tagliala, per destra 3 meno, taglia, 3 meno, taglia, 40 Destra 3, tieni, frena, occhio umida, per sinistra 2, occhio, gira, scivola, buttati dentro, è questa qua che era brutta, eh, buttati dentro, 40 Destra 3, occhio al destra 3, che è sporco, 30 Molta attenzione, bivio, sinistra 2, chiudi, 20 buchi Molta attenzione, bivio, destra 2, chiudi, 70 Al cancello, ritardo, destra 2 più lunga, entra, taglia al fondo, entra, taglia al fondo, 20 Sinistra 3, lascia, al cartello Per sinistra 3, lascia, 3, lascia, 30 Al cartello, bivio, sinistra 2, chiudi, 2, chiudi 40 Destra 5, per sinistra 5, tieni, 30 Destra 4, meno, taglia, lascia, 4, meno, taglia, lascia, 50 Spostati a sinistra, dosso in destra 4, sacrifica e salti in inversione, destra chiude, salti in inversione 30 Sinistra 3, più, lascia, 3, più Per sinistra 4, meno E salta in dosso, in destra 4, salta in dosso, in destra 4 70 vista Ai pali, sinistra 4, meno, su, dosso Continua 4, tieni e raccordali Continua 4, tieni e raccordali Per ritardo a poco, destra 4, meno, lascia, 4, meno, lascia Per dosso Taglia Destra 3, più, 3, più Per sinistra 5, su, dosso, 5, su, dosso, 30 Al muretto, destra 4, meno, 4, meno, 50 Al palo 6, a destra, allo slargo, sinistra 3, più, 3, più Per dosso a destra Al cartello salta in sinistra, 3, più, salta in 3, più Per destra 4, lunga, lunga 4, lunga, lunga Per sfiora a sinistra, a destra, lascia, indosso Sinistra, a destra, lascia, indosso E per ritardo a poco, destra 4, più, 2, 3, più, no, taglia 4, più, 2, 3, più, no, taglia Tagliala 30 Destra 5, 30 Vai a destra, sacrifica, sinistra 4, meno, lunga E' brutta questa qua, e apre E per ritardo a poco, destra 4, lascia Ritardo alla poco, 4, lascia 70 Sinistra 6, lascia Per dosso, lungo, a destra Salta in sinistra 5, tieni, frena E in destra 3, alla casa, 3, alla casa Per scende, sinistra 3, più, apre 4, tieni, frena E per attenzione, inversione destra, stretta al traliccio Inversione Per sinistra 3, meno, 3, meno 20 Tornante sinistro, tra l'aglia, sporco, tieni, frena Occhio fossato Occhio fossato ed è brutto questo, è occhio Bastarda Per destra 2, lunga, sporca, entra 2, lunga, sporca, entra 30 Al cancello destra 2, più, taglia sporca 2, più, taglia sporca E salta in sinistra, 3, sporca, apre 5 50 Molta attenzione al bivio, sporco Sinistra 2, più, taglia È sporco, eh 100 A fine muro, sporco esterno Destra 4, più, lascia 4, più 100 Molta attenzione allo stop, stai largo Bivio, destra 2 Bivio, destra 2 50 Destra 6, lascia 40 Ritarda la casa, destra 3, gira, tieni 3, gira, tieni Gira, è questa Già prima No, no, va bene Per sinistra 3 In destra 4, meno, tieni 4, meno, tieni Per alcespuglio, sinistra 4, lascia e rientra Lascia e rientra 20 Al palo destra 3, più, lascia Storta 3, più, lascia, storta Questa qua In sinistra 5, 50 Vai a sinistra, destra 4, 50 Vai a destra, dosso, sinistra 4, occhio Dosso, sinistra 4, occhio 150, vista Dopo il cartello destra 4, più, frena Per dosso, sinistra 4, meno